Mi avete scritto in tantissimi. Canal, hai letto la notizia che in Calabria alcuni bar si stanno devenetizzando, non vogliono più vendere i prodotti veneti della mia regione in segno di protesta contro la richiesta di autonomia. Potevo rimanere lì col bicchiere in mano e godermi le ferie? Certo che no. Cioè, il bicchiere non l'ho mollato, ma ho preso il primo volo e 4 treni e sono venuto qua a Cosenza in Calabria. Loro si vogliono devenetizzare? Va bene, io mi calabrisisco. Tristezza, per favore vai via. Ma che bella la chiesa di San Domenico! Ma che bella la chiesa di San Nicola! Ma che bella la chiesa di San Francesco! Però adesso basta chiese, c'è anche altro da vedere, no? Il dolce tipico di Cosenza si chiama la Varchiglia. Eccolo qua! Ma che buono! Davanti al Duomo. Ma che bello il Duomo! Calabrisella mia, Calabrisella mia. Ma che bel castello, vedete? E dopo la vista sul Cosenza antica e il ponte di Calatrava. Chissà che l'ha fatto bene questo qua. Ma che bontà, ma che bontà, ma che cos'è questa robina qua? Ma che bontà, ma che bontà, ma che gustino questa roba qua? Scusate followers, ma non posso esimermi. Ma che bella la chiesa di San Giovanni Battista. Ciao, in questa regione, certo, mancano le infrastrutture e i collegamenti sono difficili, ma c'è un problema più serio. Ma in Calabria ci sono più chiese che osterie. Ma ti credo che poi questi sono sotto stress e dicono cose che neanche pensano. Devenetizzare. Cioè, vabbè, ho capito. Devo dare un segnale forte, così in risposta a quei calabresi che non vogliono più comprare prosecco, stasera a un gruppo di calabresi a caso lo offro io, evviva! Followers, al bar devenetizzato ci sono venuto, ma non ve lo faccio vedere questo posto perché non voglio pubblicizzarlo. Ad ogni modo però sono stati molto gentili perché non ho consumato niente, ma mi hanno fatto usare il bagno. Proprio followers, sono qua in aeroporto, la Mezze Terme, di rientro. Ho dormito 2 ore stanotte, non so se avete capito, ho fatto tutto in giornata, per fare questo segnale di pace qua in Calabria. Sono matto.